Una collettiva di giovani pittori del territorio è allestita in una location molto particolare, ma proprio per questo molto interessante, un bar denominato Binario 24, in prossimità della stazione ferroviaria di Sulmona. Tutti giovani, dicevamo, ma presente anche un maestro già noto, Arturo Faiella. I pittori che espongono sono Graziano Martini, Anthony Kahn, Deborah Iacoboni, Girolamo Botta, Jacopo Fonte, Flavia Di Cicco, Francesco Petrilli e naturalmente espone anche Arturo Faiella. Questa mostra prima alle persone, ma soprattutto ai ferrovieri. E qui poi c'è un posto dove venne bombardato, qui la chiesa qui a antistante, il piazzale della stazione, per cui questa mostra va ai defunti e ai ferrovieri che hanno dato tantissimo alla stazione e alle persone di Sulmona. Mi sono appassionato da piccolo al disegno e ho frequentato la scuola d'arte a Palermo, io sono di Palermo, sono. E giorno dopo giorno mi sono dedicato sempre di più alla pittura. Cioè, in realtà dietro questi eventi apparentemente anche insignificanti o banali, cioè, si nasconde un intento ben preciso, cioè quello comunque di tenere accesa una fiamma della cultura, che non dimentichiamoci che nella nostra città è sempre stata una caratteristica molto importante, molto fondamentale, come dire, insomma. Quindi cerchiamo magari anche con queste piccole occasioni di tenere viva l'interesse, di tornare a parlare di arte, di pittura, di letteratura, di poesia. È ben difficile descrivere gli stili e le scuole cui i giovani artisti si ispirano, come pure è difficile esprimere un giudizio critico su ciascun pittore. Abbiamo detto che si tratta di giovani, molti dei quali sono all'inizio di una carriera artistica, pertanto si parte sempre dal figurativo, per poi giungere attraverso la ricerca ad uno stile tutto proprio ed originale che poi caratterizza la pittura di ciascun artista. Nella serata inaugurale della mostra si sono esibiti anche due poeti, Claudio Spinosa e Lucy Cento. Erano presenti molti amici ed estimatori. Interessante la mostra, tutta da visitare.